Buonasera e benvenuti a una nuova edizione di Cronache Venete. Iniziamo con un'inaugurazione. Domenica 14 ottobre è stata inaugurata la nuova posta a San Donà di Piave. Vediamo il servizio. Coconut Man, Moonheads and P. You ready? Domenica 14 ottobre è stata inaugurata la nuova posta in via 28 aprile a San Donà di Piave. When the sale comes first and the truth comes second, just stop for a minute. Questi uffici sono diffusi dal 2009 in tutta Italia e partono dall'idea di un mercato del settore postale privato, imponendosi come alternativa completa alle poste italiane. I servizi forniti dalla nuova posta sono infatti gli stessi delle poste tradizionali, quali ad esempio raccolta di corrispondenza, recapito di raccomandate, invio pacchi o pagamento utenza e bollette. A San Donà di Piave, dove si era già avvertito il disagio causato dall'intasamento degli uffici postali e dalle code interminabili, ci avevano già pensato i tabacchini a fornire alcuni di questi servizi, come le operazioni di bollettino postale o le ricariche di carte prepagate, e sono stati proprio i titolari della tabaccheria Nuraghe di San Donà ad aprire la filiale di Nuova Posta, ponendosi così in diretta concorrenza con le poste vere e proprie, che distano solo poche centinaia di metri. La nuova posta si propone come un innovativo progetto di franchising che presenta un'assoluta novità, in quanto garantisce agli affiliati guadagni immediati, assicurando ai clienti la sicurezza di servizi efficienti. Leave